buongiorno salto verde salto verde come vi piace a peperoncini ci avrebbe un altro assalto che te lo porto se non ce l'hai ciao ciao e dai il metallo può prendersi anche tua madre ah tu hai peperoncino madonna che cazzo mi ha fatto andiamo cazzo duro contro chi scusa di preciso hai visto qualcuno mi pare qualcuno può o ha virato la scena di là ora ci sono bevevroncini ora c'è qualcuno è saltato giù preso non lo vedo più hai colpito? si un 27 un 2 volte non lo so un colpo sicuro era così piccolo il punto in cui potevo colpirlo che non ho capito neanche quanto gli ho fatto comunque ho altri bevevroncini non lo so ma c'è un jump allora to arrivo non le son bene quelle niente are du aspetta guarda aspetta fermati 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 guarda farò se non è tutti i miei danno 200 sei voluto orca putt vieni qua bambino che ti faccio il cuoricino Invece c'era stato qualcuno Ho fatto un assalto blu Buono Sotto c'era un cecchino C'è un cecco L'ho preso io Sì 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 Ho dovuto provare a chiudersi verso quella zona qua No Verso il boschetto Sto facendo tutto sto giro per andare là Però volevo incontrare Ecco c'è qualcuno lì all'ultima Verso la torre Vedo che si finiva qua C'è anche il boschetto Attento eh Spavento Voleva darmi amore Orca puttana però Eh sì certo Antidanni mi ha fatto quello lì colpo Compatela per rendersi Che voleva darmi amore Due trappole Quasi una la piazza qua Sì sì La piazza di là Ma Ah perché hai fatto al contrario qua E' che il raffico è blu Va più che bene Belli che Un altro assalto blu Tutti assalti blu Porca puttana Io me lo bevo eh Ci piace Sei tu? Sei bene? Sì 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 Non mi fai che faccia Io mi bevo Mi bevo il beberone giga eh Ho fatto una trappolozza bellissima Non ci cascherà mai nessuno la vita Io ci sono cascato Eh lo sapevo Era per te la trappola Non per gli avversari No no Mi sono cascato con tutte le scarpe pure Finisce di nuovo qua Vuoi andare qua dentro? Ne diamogli un'occhiata Ho sentito di nuovo la tempesta La zona Sì sì Bella merda Dicelo qua dentro Le tue munizioni Sei tutto a posto? Sì sì Ti serve qualcosa? Non so Sei lancia razze Lancia razze? Non ti servono un cazzo Dicelo cazzo Non ti servono un cazzo L'ho mancato Di veroncini niente vero? Usciamo con queste cecchine va Ui quei due è scaduto davvero E minchia sete Eccoli Dritti Stanno andando verso la rampa Stanno andando verso il loot in realtà Pronto? Sì sì Cazzo non ho il mirino Oh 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 Grazie a tutti. Merda è one shotissimo questo, buono! Sì! Sono ricordato più tardi che avevo lanciato granate. Madonna mia. Grazie per aver seguito il video. Se vi è piaciuto vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere. Inoltre se non siete ancora iscritti vi ricordo di iscrivervi qui sotto. E noi ci vediamo alla prossima. Ciao!